Suggerita da Mariangela C. Joan Gelman La poesia è pallida e nobile. Non cambia niente, non incurva colline, non dà un solo frutto rosso. Non fa il rumore di chi strappa un pezzo di pane per offrire un pezzo di pane. Si rannicchia in un angolo e non si lamenta. Vive in tutto ciò che si innalza all'aria e dal nascere. Non chiede nemmeno una visita. Le basta quel che non è successo.